Mi trovo sempre a Mariano, qua alle porte di Parma, sono sempre in compagnia di Filippo. Allora Filippo, noi abbiamo parlato di tante cose, c'è un'altra operazione che si fa una volta che tu sei passato con la falciatrice, e in che cosa consiste? La vediamo il mezzo che sta lavorando adesso. Allora, consiste nel rifilare il taglio per evitare che diciamo piante che non sono state prese sul taglio successivo vadano a seme, quindi il prodotto non sia conforme da consegnare in fabbrica, e avere sempre una crescita omogenea. Quindi non bisogna tagliare tutto, perché comunque la pianta deve ricacciare. Esatto. E quindi si lascia sempre minimo un palco, ma diciamo che la possiamo abbassare di una decina di centimetri per poi dopo avere sempre un taglio non esageratamente lungo. E quella è un'operazione fatta sempre a prescindere. Sempre a prescindere, esatto. Ecco, in fondo qua vedo che comunque il terreno è sempre bagnato, perché c'è l'irrigazione a goccia sottoterra, quindi per un contenimento, insomma, dell'utilizzo dell'acqua, per evitare anche sprechi. Esatto. Beh, insomma, abbiamo visto, dicevamo prima, il trattore che portava via, perché c'è un'operazione intermedia che viene fatta una volta che viene raccolto e messo in questo grande cassone, che si fa in azienda. Si fa in azienda, allora, non è finita qui. Non è finita qui. Prima di comunque andare in azienda ci fai vedere un campo ancora da sfalciare, che magari viene pronto domani o dopodomani. Assolutamente. Sì. Va bene. Facciamo. Filippo, questo dicevamo fra un giorno o due viene sfalciato, ma raccontami, in un'annata un ettaro di basilico quanti quintali può produrre? All'incirca siamo sui 600 quintali all'ettaro di resa. Di resa? Sì, con questo metodo di irrigazione, di fertirrigazione, più o meno siamo arrivati su quelle cifre lì. Quindi insomma sono anche quantitativi importanti. Quindi moltiplicato per i tuoi 50 ettari più o meno arriviamo sui 35.000 quintali di foglie. Alimenti tutta Italia, insomma, tutti i sughi dell'Italia. Quasi. Bene, allora tra l'altro sotto stavo guardando, perché comunque è tutto bagnato, perché tiene sempre inumidito. Sempre inumidito, che è fondamentale. È fondamentale, noi facciamo un ciclo di irrigazione sulle 24 ore e quindi ogni settore dell'appezzamento del campo viene bagnato almeno una volta al giorno. Acqua di pozzo. Acqua di pozzo, Poi mi dicevi che qua il diserbo è meccanico, cioè con la zappa, perché qua ovviamente non si può intervenire sulla foglia con prodotti, quindi è un'operazione assolutamente manuale. Esattamente, si preparano i terreni presto, di solito io come rotazione faccio frumento e l'anno successivo metto basilico, così il terreno diciamo è riposato, ben drenato, asciutto, non è pestato. A ottobre-novembre prepariamo e fresiamo il terreno, lo lasciamo a riposo tutto l'inverno e in primavera si passa e si fa un passaggio con l'irroratrice di seccante e poi successivamente la semina. Dopodiché non si fa più nulla. Zappa e chinarsi. E tu hai anche parecchi collaboratori. Ho parecchi collaboratori, siamo in 14 in azienda che fanno la stagione, in più se sventuratamente c'è qualche campo più infestato utilizzo delle cooperative che ti danno una mano. Mi danno il servizio. Esatto. Ecco, poi c'è una parte manuale che vediamo in azienda adesso, perché non è finita, come dicevamo prima. C'è un'operazione che viene fatta anche in centro aziendale. Assolutamente. La andiamo a vedere. Andiamola a vedere.
Filippo, qua siamo in piena lavorazione, eh? Allora, il camion è arrivato, scarica il basilico e lo mette in questi beans, dico bene? Esatto. Cosa avviene adesso? Adesso in pratica viene riposto dentro i beans, viene poi dopo, diciamo, lavato e raffreddato con acqua per mantenere la temperatura bassa, e poi vengono impilati a 4 e caricati dentro le celle frigorifere e portati in stabilimento. Direttamente in stabilimento. E in poche ore lo lavorano. Ho capito, quindi questa è un'operazione che deve essere fatta in modo molto veloce. Molto veloce. Sì, quindi esatto. qua l'acqua siccome viene raffreddata, poi vedo tuo papà che sta caricando i beans, stanno caricando, stanno impilando, e poi dopo viene questa è un'operazione molto importante. È importantissima, è importantissima, anche perché non bisogna caricare troppo il prodotto nei beans perché tende a fermentare, e bisogna quindi dividerlo e suddividerlo bene. Per alcune aziende magari lo pesiamo per i più noiosi, invece per gli altri si va così, si va a corpo. Un po' a occhio, ormai dopo tanti anni. Mi raccontavi prima, mentre facevamo due chiacchiere sui filari di basilico, che insomma questa è un'attività che ha iniziato tuo nonno, con una particolarità, una chicca finale, poi chiudiamo questa puntata dedicata al basilico. Esatto, diciamo che dall'industria conserviera del pomodoro, perché mio nonno lavorava ai tempi alla Cambe, la Felegara, ha pensato di non utilizzare più del basilico congelato che si trovava in commercio, ma di provare a farlo a pieno campo durante la campagna estiva, e quindi avere il prodotto fresco da mettere subito direttamente nella passata per fare vari tipi di passata rustica al basilico. E dopodiché è nato tutto ciò, dalla raccolta prima manuale alla raccolta meccanizzata a poi all'industriale. All'industriale. Bene Filippo, grazie per averci spiegato questa filiera che, lo ripeto, a me era sconosciuta, e penso che comunque quando uno pensa al basilico pensa subito alla Liguria. Non è solo Liguria, esatto, ma anche Emilia Romagna e Parma in particolare. Grazie Filippo, noi ci fermiamo per un po' di pubblicità.